Sono pronto? Non si può vedere Non si può vedere Non si può vedere Non si può vedere Shooter, sei pronti? Pronti 5.36 Adesso dai la stessa stagione E lo fai indietro Ok Facendo sempre da sinistra Zio stesso Zio stesso Zio stesso Destro o sinistra Ok Shooter, are you ready? Standby 5.26 5.26